Cambiamo argomento. Quanto pesa sulle pensioni la nuova legge di stabilità targata Letta? A calcolarlo sono stati i sindacati dei pensionati del Veneto, che parlano di una perdita di 600 euro a persona nei prossimi 3 anni. Letta e la sua legge di stabilità sul banco degli imputati, i pensionati del Veneto e i sindacati dalla parte dell'accusa. Nessuna equità, nessuna giustizia in quel disegno, dicono. Si pesca sempre dalle stesse tasche, in linea con la riforma Fornero, e l'obiettivo è fare cassa, come sempre. Sono sul piede di guerra, pronti a manifestare, a coinvolgere i parlamentari eletti in regione e i pensionati, che si sono anche messi a fare i conti. Quanto si prenderà lo Stato? 600 euro in media a persona nei prossimi 3 anni, che si aggiungono ai 2.000 che sempre gli stessi pensionati hanno già ceduto nel biennio precedente. La nuova legge di stabilità, quanti veneti va a colpire? Colpirà nel triennio 400.000 veneti per una bellezza di 140 milioni di euro nel triennio. Questo è il valore che i pensionati veneti lasceranno sul piatto, ancora una volta. Se andassero ad aiutare, che so, l'occupazione, i giovani e compagnia bella, ci andrebbe anche bene probabilmente, ma non vanno là, questa è la tragedia vera, vanno a far cassa. Verrà bloccata la perequazione, ovvero la rivalutazione al 100% delle pensioni sulla base del costo della vita. Interessate tutte le pensioni a partire dai 1.500 euro mensili lordi. Non sono i ricchi, dicono i sindacati, ma quelli che pagano le tasse da una vita. Perché dovrebbe ascoltarvi il governo Letta di questi tempi? Non vengono toccate le rendite sia immobiliari che immobiliari e non interviene in casa propria.